O Dio, crei e santi Vincente, fai vivere, benedici e torni al mondo ogni bene. Per Cristo, oh Cristo e in Cristo, a te, tuo Padre onnipotente, e l'unità dello Spirito Santo, con l'onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amén, amén, amén. Prima di partecipare al banchetto dell'Eucaristia, segno di riconciliazione, Padre Nostro, presegni e santi Vincente, fai vivere, benedici e torni a tutti i nostri clienti, con l'onore e gloria per tutti i nostri clienti, e per la nostra comunità, e per la nostra comunità, e per la nostra comunità, e per la nostra comunità. Libera, Gesù, Signore, da tutti i mali, concedi la pace e la nuova regione, e con l'aiuto della tua misericordia, vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri dall'obbligoamento. Nella Chiesa, che si compie la beata speranza, e vede il nostro Salvatore, Gesù Cristo. Volevendo la tua misericordia, Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli, vi lascio la pace e vi donami a pace. Non guardare ai vostri peccati, ma alla fede e alla tua Chiesa. Perdonami a pace secondo la tua voce, tu che vivi e reddi nei secoli dei secoli. Amore. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo Signore. Scambiate il segno di pace. Scambiate il segno di pace.